Su Tuttofusion è il titolo del disco, ma è anche il titolo della mia vita. Io sono tutto fuso con qualsiasi cosa. Tutto ciò che vedo in qualche modo mi spinge a fondermi con esso. Che sia un linguaggio, che sia una cultura, che sia uno stile, ha sempre accompagnato, questa politica ha sempre accompagnato tutta la mia vita con te. E spero che si senta felice. Per me la vita è fatta di esseri umani, esseri viventi, e tutti sono interconnessi tra di loro. È un disco politico, non lo so se è un disco politico, sicuramente è un disco umano per quanto mi riguarda. Quindi se dall'umanità può nascere la politica, è una cosa che mi fa piacere, perché significa che è una politica sana. Purtroppo ho l'idea che molte persone invece intendono questa parola politica come una cosa insana e fuori dalla società. Invece la società è proprietaria della politica, è padrone, è politico, è proprietario di qualche cosa.